Noi facciamo rock'n'roll. Non facciamo la disco. Non è disco. Allora cos'è? E quindi? Scusate tanto, tesori. Ho perso la cognizione. Hai licenziato Reed senza consultarci. Non prendi decisioni per la band. Ehi. Mi dispiace terribilmente, caro. Ormai è fatta. Sarà Miami a farci da manager. Dico bene, tesoro? Ci penserò su. No. Sei di nuovo fatto. Bravo, tenente Colombo. Devi rallentare, Fred. Ma non essere palloso. Sono qui o no? Ah, sei qui. Non mi importa se sei ubriaco. Basta che riesci a cantare. No, John, non la suono questa roba. Allora io la provo. Come sarebbe a dire? Sono stufo di quei cazzo di inni. Voglio energia nei locali, nei corpi. Voglio che la gente si muova, balli. Disco music. Perché no? Ti dispiace scomparire? È una discussione tra noi. Loop di batteria. Sintetizzatori. Se lo dici tu? Non siamo noi. Noi. Non sono i qui. I qui sono quello che decido io. Allora suonatela da solo, la batteria. Fred. Ok. Vediamo che bravo bugile eri. Roger, sta calmo. Sta calmo. Sta calmo. Va bene, Mohamed Ali. Non è niente male come Riff. L'hai scritto tu? È proprio bello. Sì, lo sarà. Se voi ora chiudete il becco e suonate. Ha cominciato lui. No, ma smettila. No, ma smettila. Ok, lo faccio. Lo faccio. Tu improvvisa. Fa quello che ti pare. C'è l'ho. No, ma smettila. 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 Al prossimo episodio